Niente paura, farà soltanto un male cane Adoro fare questo lavoro Un piede ancora più grosso! Aspetta, questo piedone ci ha salvato la vita Sì! Grazie straniero! Ah, straniero E il ciclote scappa! Ah, straniero! Sì! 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 Siamo morti? No, non credo Rocce colorate artificialmente Non ho idea di dove siamo Che cos'è questo? Sembra una specie di muro di energia psichica No Patrick, siamo dentro un enorme vaso di vetro Ehi, aspetta ci sono dei pesci Ehi, di casa! Ehi ragazzi! Ragazzi! Ehi, aiuto! Ci date una mano! Venite ad aiutarci! Aspetta un secondo Quei pesci sono morti Che cosa ne farà di noi? Oh no! Guarda, sto prendendo i suoi malefici strumenti di tortura Colla! Occhi di vetro! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no!